rinuncia all'Indis Nord Fro. C'è battaglia per il comando con Niagara AS, Marina di Pisa e New Ginevra Bar che emergono mentre sbaglia i tranferme. Lungo la corda difende la posizione Nicchero, seguito da numero 8 Malvagio Stift. Squalificato Nicchero in vantaggio con 200 iniziali in 14 e mezzo. Insiste all'esterno, intanto c'è stata la rottura di Malvagio, è stato squalificato, insiste all'esterno e passa dopo 400 metri in 28 e mezzo Marina di Pisa. A largo New Ginevra Bar, all'esterno ha mosso anche Florio Stift, primi 600 metri coperti in 44 scarso Marina di Pisa. All'esterno c'è New Ginevra Bar, in corda Nicchero, al largo Florio Stift, poi Niagara S, all'esterno l'Indis North Row, un giro dal termine. New Ginevra supera Marina di Pisa, lascia scoperto al largo Florio Stift che è seguito dall'Indis Nord Fro, primi 800 metri o 58 scarso. Alli che vanno al completamento del primo chilometro, New Ginevra Bar lo passa sul piede dell'1.13 e mezzo, retta opposta alle tribune, New Ginevra, Florio a centropista, lo scatto di l'Indis Nord Fro. L'Indis Nord si libera di Florio, si libera di New Ginevra, o almeno perfeziona il sorpasso poco prima dell'ingresso della curva conclusiva. L'Indis Nord in vantaggio su New Ginevra, poi Niagara, Florio all'esterno. Numero 5 New Ginevra Bar, squalificato. New Ginevra Bar a 200 dal palo, l'Indis in vantaggio, Niagara che ora all'aria. Retta di arrivo, l'Indis in vantaggio, Niagara che si mette sulle gambe, va sull'Indis Nord Fro, lo rimonta e nel finale Niagara S vince sull'Indis Nord Fro, Luster SF, Nicchero e Florio Stift. 1.13.7, la media complessiva, il successo per Niagara AS e Francesco Facci, training di Matteo Legnani, colori della scuderia Roi Soleil, 7 la quota al totalizzatore, Niagara al primo, l'Indis Nord Fro al secondo, il terzo posto per Luster SF su Nicchero.